La giuninità e la bontà dell'olio extravergine d'oliva sanrufese sono state il tema portante della sesta edizione della festa dell'olio che si è tenuta ieri sera nel centro storico di San Rufo. La manifestazione organizzata dalla Proloco San Rufese si è aperta nella mattinata con un seminario di informazione sulle tecniche di impianto, allevamento, concimazione, difesa e potatura dell'olivo, tenuto dall'agronomo Lorenzo Mele presso il frantoio La Vecchia. In serata invece la kermesse si è aperta con un incontro sulla qualità dell'olio, un assaggio guidato e le prove di acidità. La festa infine ha preso vita con il falò e il concerto di un gruppo folk di Marsico Nuovo.